Nella tua misericordia, vivremo sempre risparito al peccato, sicuri da ogni più com'è, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore. Vi lascio la pace e vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa e donare unità e pazza.